Ah, razza di guardone! È una vergogna! Non l'ho fatto apposta. Non ne voglio sapere! Andate a fare le vostre porcherie altrove! Andate, ieri che le preghi sono più in un'espedita. E' un'espedita, in un'espedita. E' un'espedita! Non lo so, non lo so! Non lo so, non lo so! Non so, non lo so! Non lo so! Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Corso. Riecco quel pervertito Vieni a cercarmi se sei un uomo Prova questo Se mi vuoi dovrai meritarmi E' un paio di cosci molto invitanti Tu si che sai cosa vuoi Ma scalzone Cerca di prendermi birichino Cerca di prendermi Di qua tesoro E' come raffreddare i tuoi ardori Oh che ragazzaccio Dimmi ma quant'è che non vedi una vera donna? YAHOO! E' come raffreddare i tuoi E' come raffreddare i tuoi E' come raffreddare i tuoi Ora che sono la tua mercè E' come raffreddare i tuoi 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 E' come raffreddare i tuoi